abbiamo trovato la mappa signore la mappa strega dove si trova il tesoro la mappa tu devi guardare un tesoro nascosto devi trovare il controllo dei mari tu avrai ma al stesso tempo la vita ti strapperai quel tesoro sarà mio dovessi controllare io stessa tutti i sette mari quanto per salvare possiamo farlo domani signore con la marea usiederò tutti i pirati rivali che avranno quella mappa tutti quanti sarò io soprano le settimane i sette mari oh buongiorno venuti in altra grandissima sonata port royal questo piano fa schifo ehi zitto salve salve questo piano fa veramente schifo andiamo forza il forsele sale entro là e come diavolo passiamo dovremmo aprire il cansello noi siamo qui per augurare in questa bellissima giornata di sole e la nuova prigione di porta di orial e in più il tesoro della nazione un forsiere ricco di nostri benefici i nostri lavori futuri che la senti di porta royal ha finalmente potuto avviare quanto quanto ma non sono lì con 5 minuti neanche 3 ok andiamo questo non è uno dei più grandi nostri lavori forse! forse è attaccato! in questo forsele resiste la fatto più in delgarie Nessuno qui dentro può entrare e rubare il forsere come vuole Mi scusi Ehi, fermo, dove sei? Che si fa, sto io qui? È un ubriacone, portatelo via di qui Alto là, pirata Pirata? Ah, giusto Adesso mi ricordo No, non mi ricordo Puntate le violette Ora mi ricordo Stiamo rapinando il forsere Fuoco, fuoco Questo passa a partire del piano? Sparate! Oh merda, via, via, via! Levatevi! Quanto pesa sto coso! Pesa, pesa! Ciao, ciao Ciao, bellezza Continuate a spararmi Per piano Sono io il capitano I miei piani vanno sempre bene Correte! Correte, correte! Continuate a spararmi SESOR! SESOR! Che sei? Oh! Come serio? Meglio che il santo! Oh! Oioioioioi Che male Signore Li avete rintrassati? No Li abbiamo persi Eccolo qua, signore Il tegioro della lesione Il tuo piano ha fatto schifo Questo non è affatto vero Punto uno Punto secondo Prima il forsere Eh? Fatevi una mano ad aprirlo Oh! Guardate quante monete Siamo ricchi Siamo ricchi Signore e signori Che sei? Non siamo ricchi Siamo Sotto Tiro Capitano Ops Fermi dove siete Ora vi porteremo Dal Dal governatore Ok Questo piano È proprio schifo Sentilente Sentilmente Caro sentiluomo Potrebbe Forse che Lassassi andare Che stai facendo Ma sei di persuasione Io non sono qui Loro non sono qui Il forciere non è qui Eh? Cammina Svitato di un pirata Ti chiamo Barra corta Sì E io mi chiamo Fusile lungo Muovetevi Oggi siamo qui Per chiedere in processo I seguenti Pirati Capitano Capitano Zelson Barba corta Oh mio Dio Siamo tutti morti Cosa la porta Qui a Porta Royale Capitano Zelson Barba corta Beh Oltre a rapinare Il forciere Sto cercando Una mappa Dicono che sia Qui Quale mappa? Andiamo alla mappa Impiccatelo Uh via via Non siamo selvaggi Qui a Porta Royale Se siamo una mappa Di un tesoro E' meglio che la sappiamo Che noi Signor barba corta Ok Ora possiamo Impiccarlo Mannanza Non potete fare Qualcos'altro Impiccarlo Io odio Essere impiccato Muoviti Per i crimini commessi Osa il tutto Per i crimini commessi Il tutto Eh Siamo qui È stata una buona Preferisco essere chiamato Pirata ingegnoso Ah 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 Hai poco Di essere ingegnoso Sei per morire Ah si? Beh Vallo a dire Ai miei compagni Signori E' stato un piacere Conoscervi Ma purtroppo Il cosiddetto Pirata Jason Barba Corta Deve andarsene Fermatelo Da che parte? Di là Sparate quel maledetto Pirata Schifoso Attenti E dopo un po' di anni Che non possiamo Cassotti Attento Per cortesia Potrebbe celegarmi Ancuno Pirata Ok Aprite il fuoco Non si spara Un pirata Manettato Pensi Quello che penso io? Buttiamo Sì? Buttiamo Sì Prade Oh mia Presto Senza dubbio Quel pirata Veramente fuori di testa Tutti i pirati Siamo fatti così Spero Vivamente Di no Su Siamo fatti S ostentato Siamo fatti Siamo fatti Ecco la mappa Siamo sotto acqua E ora che si fa? Abbiamo una rossa Prepara la surma Si salva Abbiamo un tesoro a trovare